Ok, buongiorno, che il Signore ci benedica in questa domenica nella sua presenza. Chi è che ha portato la parola di Dio? Ok, allora se l'hai portato cominciamo con una lettura che si trova nella prima lettera di Corinzi, Apostolo Paolo che scrive alla lettera di Corinto, capitolo 16, prima Corinzi capitolo 16, versetto 8 e versetto 9. È interessante che stiamo predicando, se vi ricordate, una serie di sermoni sulla vita di Neemia, no? E oggi noi vedremo che tutte le opere che il Signore decide di fare attraverso qualche suo uomo trova sempre delle opposizioni, trova sempre delle critiche, no? E in tutta la storia della Chiesa, quando un uomo di Dio decideva di fare la volontà di Dio, sempre arrivavano delle opposizioni, no? E l'Apostolo Paolo stava dicendo al Corinto, questo è proprio l'ultimo capitolo dove lui saluta la Chiesa di Corinto e dice: rimarrò a Efeso fino alla Pentecoste, perché qui una larga porta mi si è aperta a un lavoro efficace e vi sono molti avversari. Ossia l'Apostolo Paolo stava dicendo: io sto qua a Efeso perché c'è una sensibilità al Vangelo molto grande, ossia una larga porta mi è stata aperta, le persone sono ricettive al Vangelo. L'altra cosa, dice, il mio ministero è un ministero efficace qua a Efeso, ed è interessante quando c'è questa parola nella Bibbia, no? La parola ma ci sono molti avversari, ossia noi non dobbiamo stupirci quando decidiamo di entrare nell'opera di Dio, di fare la volontà di Dio, perché l'avversario sempre sarà lì a cercare di distruggere quello che noi stiamo cercando di costruire. Okay? A volte purtroppo il cristiano pensa che operare per la volontà di Dio ci sia un tappeto rosso con gli applausi. Niente di tutto questo. L'opera di Dio va fatta con combattimento. Ed è interessante che appena tu decidi di entrare nell'opera di Dio, il combattimento arriva, non dobbiamo stupirci di questo, ma il Signore ci darà la vittoria. La parola di Dio dice: noi siamo più che vincitori in virtù di colui che ci ha amati. Che il Signore possa darci questo spirito di combattenti per l'opera del Signore. Ok? Ti invito ad alzarti in piedi e a pregare insieme a me, che questo culto sia un culto ripieno del suo spirito, che possiamo avere un cuore aperto ad ascoltare la sua parola e andare avanti nell'opera di Dio nonostante le difficoltà. Ok? Preghiamo. Nostro Dio, nostro Padre, grazie, perché è un privilegio, Signore, servirti. È un privilegio entrare nella tua opera ed è un privilegio, Signore, vedere le vittorie, Signore, che tu ogni giorno ci dai sulle opere del nemico. Io ti chiedo, Signore, che questo Spirito Santo, che è il nostro insegnante, Signore, colui che apre le nostre menti, i nostri cuori, senza il quale, Signore, noi non possiamo fare assolutamente nulla. Senza lo Spirito Santo noi siamo ciechi, non abbiamo guida. Ma grazie, Signore, perché tu sei già presente qua da stamattina e stai, Signore, camminando tra le fila della tua Chiesa. Ti chiediamo nel nome di Cristo Gesù che il nostro cuore sia toccato nel profondo e che possiamo uscire da qua, Signore, consapevoli che tu hai visitato il tuo popolo. Grazie, Signore, per ogni cosa, Signore, che tu sei e per ogni cosa che tu fai per noi. Nel nome di Cristo Gesù. Amen e amen. Prima di sederti io ti invito a girarti dall'altra parte, perché no lasciare il tuo posto, andare a dare un saluto al tuo fratello, alla tua sorella, una parola di benedizione, perché il popolo di Dio è un popolo che benedice. Amen.
Amém. Noi vogliamo lodare il Signore, abbiamo i nostri cuori pieni di gioia e di gratitudine per tutto ciò che il nostro Signore, il nostro grande Io sono fa per noi ogni giorno. E vogliamo lodarlo, vogliamo dare il meglio di noi questa mattina. Amen? Vogliamo dare il meglio di noi, tutto il meglio che il Signore merita. Amen? Quindi cantiamo insieme, io sono grato di tutto ciò che possiedo. Insieme. Io sono grato di tutto ciò che possiedo, il tesoro più grande di questo mondo mi fu dato in eredità eterna, maggior prova dell'amor suo profondo. Una vita, allegria in ogni tempo. Ho amici, famiglia, tanti fratelli. Fu Gesù, il mio amico veritiero, che di tutto fece per la mia salvezza. Loderò il Signore in ogni tempo, la sua lode ci sarà durevolmente nelle mie labbra e anche nel mio cuore. Gesù Cristo sarà sempre il nostro canto. Io sono grato di tutto ciò che possiedo, il tesoro più grande di questo mondo mi fu dato in eredità eterna, maggior prova dell'amor suo profondo. Ho una vita, allegria in ogni tempo. Ho amici, famiglia, tanti fratelli. Fu Gesù, il mio amico veritiero, che di tutto fece per la mia salvezza. Il Signore in ogni tempo, la sua lode ci sarà durevolmente nelle mie labbra e anche nel mio cuore.
sarà sempre il nostro canto. Gloria a Dio. Alleluia, Signore. E noi vogliamo lodare il nostro Signore. Vogliamo alzare la nostra voce a Lui. Amen. Colui che è Re di gloria, colui che è sempre vittorioso, e è tramite Lui che noi abbiamo la vittoria, tramite il nostro Signore Gesù Cristo. Amen. Alzati capo, il Re di gloria entrerà, i vostri occhi alzati verso il Re, levate a Lui la voce, aprite il cuore al suo amore, date a Lui la lode, la forza e l'onore. Gloria, chi è il Re di gloria? È Gesù il Signore, Gesù è il Re dei Re, Signore dei Signori, Gesù è il vincitore che ci salverà, Egli è il Re dei Re, sopra la terra. Gesù è il Re dei Re, Signore dei Signori, Egli ritornerà, Gesù è il Redentore che ci salverà, Egli è il Re dei Re, sopra la terra. Gesù è il Re dei Re. Oh, porta alzati capo, il Re di gloria entrerà, i vostri occhi alzati verso il Re, levate a Lui la voce, aprite il cuore al suo amore, date a Lui la lode, la forza e l'onore. Chi è il Re di gloria? Chi è il Re di gloria? È Gesù il Signore, Gesù è il Re dei Re, Signore dei Signori, Gesù è il vincitore che ci salverà, Egli è il Re dei Re, sopra la terra. Gesù è il Re dei Re, Signore dei Signori, Egli ritornerà, Gesù è il Redentore che ci salverà, Egli è il Re dei Re, sopra la terra. Gesù è il Re dei Re. Chi è il Re di gloria? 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 È Gesù il Signore, Gesù è il Re dei Re, Signore dei Signori, Gesù è il vincitore che ci salverà, Egli è il Re dei Re, sopra la terra. Gesù è il Re dei Re, Signore dei Signori, Egli ritornerà, Gesù è il Redentore che ci salverà, Egli è il Re dei Re, sopra la terra. Gesù è il Re dei Re. Gesù è il Re dei Re. Gesù è il Re dei Re. Alleluia. Il Signore è il Re dei Re, colui che è sempre vincitore.
anche quando a volte noi non ci sentiamo così, tanto vincenti, no? Ma noi abbiamo la promessa che siamo vittoriosi in Lui, siamo vittoriosi e noi possiamo avere vittoria sul peccato, possiamo avere vittoria su tutte quelle cose che ci allontanano dalla presenza del Signore, possiamo avere la vittoria dei nostri problemi ordinari, di quelle cose che si alzano contro di noi, no? Le nostre avversità, i nostri avversari, le nostre difficoltà quotidiane. Sono sicura che se io domando a ognuno di voi che è qui oggi, stamattina, sicuramente ne avrete da raccontarci, no? Delle nostre difficoltà quotidiane, le nostre lotte, tutto ciò che si alza contro di noi a volte ci rende difficile la nostra camminata con il Signore. Però oggi è il giorno di ricordare che noi siamo vittoriosi tramite il Signore, tramite tutto ciò che il Signore ha conquistato per noi in quella croce. Tu, io, noi siamo vittoriosi nel nome di Gesù. Amen. Ed è per questo che noi vogliamo dire: Signore, sia il Re del nostro cuore in ogni tempo. Non importa ciò che succeda nella nostra vita, che Tu sia il Re nella nostra vita. Amen. Cantiamo con fede in tutto ciò che stiamo proclamando con la nostra bocca. Amen. Sia il Re del mio cuore, la roccia che percorrerò, la fonte in cui berrò, Lui è canto mio. Sia il Re del mio cuore, l'ombra che mi coprirà, la vera libertà, Lui è canto mio. Se tu sei
gloria al nome del Signore. Signore, noi vogliamo ringraziarti, oh Dio, perché potevamo passare anche tutta la giornata qua a ripetere, Signore, quanto buono tu sei con noi, Signore. Ci guardi, ci guidi, ci benedici, Signore, ci perdoni ogni giorno, Signore. Tu mi rialzi, Signore, dal mio letto, tu ci dai la vita, ci dai la gioia, ci dai la speranza, Padre. A volte quando noi non ne abbiamo più, Signore, la tua parola dice che la speranza che noi abbiamo in te, Signore, non delude mai, Signore, che noi possiamo rinforzare i nostri cuori, Signore, nella tua parola, nella speranza della tua parola, Signore, nella speranza della nostra salvezza, Signore, che noi possiamo indossare ogni giorno, Signore, l'armatura, Signore, che tu ci hai dato da portare, Signore, che non possiamo lasciarla a casa, Signore, e uscire per i nostri luoghi di lavoro, di scuola, ma che noi possiamo portarla con noi, Signore. Oh Dio, la spada, l'elmo della salvezza, Signore, tutto quello che riguarda, Signore, la nostra speranza in te, Signore. Signore, tu sei il nostro Dio e noi ti ringraziamo, Signore, chiediamo, Signore, che tu riceva la lode del tuo popolo, Signore. Crediamo in te, crediamo nel tuo nome potente, che è al di sopra ogni cosa, Signore, al di sopra di tutti i nomi, Signore. Grazie, Signore, il nome che è stato dato a te, Signore, è al di sopra di ogni cosa, ogni problema, ogni difficoltà, Signore, ogni impedimento, ogni cosa che sorge su di noi, Signore. Il tuo nome è più potente, Signore. Nel tuo nome noi vogliamo, Signore, lodarti, Signore. Amen. Sei la parola dal principio, uno con l'Altissimo. La creazione, la tua gloria, rivelata in te, Gesù. Che magnifico nome è, che magnifico nome è, il nome di Gesù, mio Re. Che magnifico nome è, incomparabile, che magnifico nome è, il suo nome. Per averci più vicino, sei sceso in terra qui tra noi, perdonati dal tuo amore, cosa ci devi? Che splendido, che splendido nome, che splendido nome,
perché Tu sei qua con noi. Sei Tu Dio che guarisce e transforma. Sei Tu Dio che prende cura di ciascuno di noi. Sei Tu, Dio, che ci protegge e ci sostiene. E perciò che possiamo cantare, esaltare e glorificare il Tuo nome. Tu sei sovrano, Padre, Tu sei l'unico. E a Te va tutta la nostra lode e l'adorazione. Grazie, oh Padre, il Tuo nome è grande, nel nome di Gesù. Amém, Senhor. Potete accomodarvi. Amém. Está aceso. Funciona, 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 funciona. Funciona, funciona, não funciona, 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 não funciona, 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 não funciona, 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 funciona. Amém? Ok, cari. Com o pastor Sandro Adetto, estamos caminhando sobre a história de um personagem que se chama Neemias. Toda a sua história está no Novo Testamento. No, Antigo Testamento, ok. Va bene, um belíssimo personagem. Hoje nós faremos l'ultimo messaggio di Neemia in questo periodo di 2022. Dopo dicembre faremo una pausa di Neemia e staremo predicando sulla importanza di Natale, perché Gesù è venuto, Dio che si diventa la incarnazione, Dio si diventa uomo, perché la ragione. Dopo sono i concerti di Natale che faremo con coro, non solo a Treviso, ma anche a Padova e a Sédico. E a gennaio ripartiamo com Neemia. E prima di gennaio já posso dirvi, 6 di gennaio tutta la Chiesa è stata convocata, non è neanche invitata, ok? Nós volemos qua fare il 6 di gennaio una grande giornata con tutta la Chiesa, pianificare, lavorare su 2023-2024 e volemos camminare con la Chiesa e criare i nostri propositi, i nostri progetti e sogni per i prossimi anni, ok? Così 6 di gennaio, non dimenticare, è un giorno festivo e Pastor Sandro offre tutta la cena per quello giorno, il pranzo, ok? Va bene, ringraziamo a lui, no? Ok, Neemia capitolo 6, opposizione fa parte della vita. A chi piace avere posizione qua? A chi piace ricevere la critica? Solo io e Mudia? Solo noi due? Oh. E è interessante questo testo che il pastore Sandro ha detto, no? Uma porta si è aperta e ci sono tanti avversari. Fa parte. Neemia stava costruendo le mura e c'erano delle opposizioni. Ossia, stiamo vedendo le partite di calcio qua, i mondiali, no? E c'è una squadra e c'è davanti all'altra una squadra che è una opposizione. Tra 2 o 3 settimane, non mi ricordo quando finisce questo mondiale, arriverà una squadra che ha vinto tutte le 31 opposizioni che c'erano. Ossia, la conquista. Sta bene, hai visto? Io non ho visto la partita d'Italia. Quando che è stata? Non ho visto. Neemia 6:1-9. Ricordate questi 3 nomi che io dirò adesso. Quando Sanballat, Tobia e Gesem, l'arabo, e gli altri nostri nemici ebbero udito che avevo ricostruito le mura e non c'era più rimasta nessuna breccia, sebbene allora non avessi ancora messo i battenti alle porte. Sanballat e Gesem mi mandaram a dire: vieni, troviamoci assieme in uno dei villaggi della Valle di Ono. Essi volevano farmi del male. Io mandai loro de messaggero per dire: io sto facendo un gran lavoro e non posso scendere. E o lavoro rimarrebbe sospeso se io non lo lasciassi per scendere da voi. 4 volte essi mandarono a dirmi la stessa cosa e io risposi loro allo stesso modo. Allora Sanballat mi mandò a dire la stessa cosa una quinta volta per mezzo del suo servo, che aveva in mano una lettera aperta, nella quale stava scritto, già sentito questa parola qua? Corre voce tra di noi. Corre voce fra queste popolazioni e Gasmulo afferma che tu e giudei meditate di ribellarvi e che perciò tu ricostruisci le mura. E stando a quello che si dice, tu dovresti diventare loro re.
e avreste perfino costituito dei profeti per farti proclamare re di Giuda e a Gerusalemme. Questi discorsi saranno riferiti al re. Vieni dunque e parliamo assieme. Io gli feci rispondere, le cose non stanno come tu dici, ma sei tu che le inventi. Tutta quella gente voleva impaurirci e diceva, prenderanno coraggio e il lavoro non si perderanno coraggio e il lavoro non si farà più. Mi piace molto questa ultima frase. Che cosa dice? Ma ora, oh Dio, fortificami. Chi si ricorda l'ultimo brano che abbiamo letto settimana scorsa, domenica scorsa? Che abbiamo ripetuto 5, 6, 8, 15, 42 volte. Sbrighiamoci e mettiamoci a... Chi si ricorda? Sbrighiamoci e mettiamoci a costruire esse fece coraggio con questo buon proposito. Ossia, prendiamo una decisione, adesso che cosa viene? L'opposizione. Prendiamo una decisione, dopo viene la critica. Ossia, quando viviamo na storia com o nosso Dio, nós percepiamo o quanto nós sofremos la critica. Qual é o único luogo que tu conosci in questa terra qua, dove c'è un silenzio, non c'è la critica, non c'è l'opposizione? Quando tu entra in quel luogo, sembra che tutto sta bene, è tutto sereno, è in pace, si parla sempre a bassa voce. Qual è o luogo? Cemitério. É l'unico luogo que não c'è opposizione. Se tu vuole veramente vivere un luogo que não c'è opposizione, vá lavorare lá, ou melhor, stare lá 24 su 24, 7 su 7 dentro do cemitério, tutto silêncio, tutto tranquillo. Mas se tu cominci adesso a fare qualcosa alla opera do Signore, che cosa succede? La critica, l'opposizione. L'opera di Dio senza opposizione non esiste. Quanto é più gigante a opera di Dio, la visione, e più grande la sfida che nosso Dio ti dà, più grande sarà l'opposizione. La critica fa parte della crescita. Perciò la critica è benedizione per noi, l'opposizione è benedizione. Quando esiste una visione e una camminata con il nostro Dio, esiste il senso di avere critica e opposizione. Era quello che Neemia stava soffrendo. E quando nós estamos facendo a obra de Dio, a crítica succede. Penso que não. Eu penso que dovevo fare diverso. Questo pomeriggio, no, cominciamo a empacotar e mettere in scatole tutte le cose per inviare in Ucraina, no? Arriveranno gente, mas poteva fare in questa sala, non in quella sala, poteva fare così. Ossia, fa parte. E quello que eu devo saber é que questo deve arricchire la mia crescita com o Signore e sapendo que eu estou facendo a opera do Signore. Perciò quando permettiamo che la critica cresca e questa critica cominci a avere sopravvento sulla visione, la opera di Dio si ferma. La critica esiste, ti fa bene, ti nutrisce, ma io non posso permettere che questa critica adesso possa cominciare a avere sopravvento a quello che Dio ci ha dato a fare. Io devo continuare in questa visione del Signore. Eu devo avere una conoscenza molto chiara che la critica tante volte proviene da chi? Filippesi 3, 18 e 19. Filippesi 3, 18 e 19. Perché molti camminano da nemici della croce di Cristo. Vi l'ho detto spesso e vi lo dico ancora piangendo. La fine dei quali è la perdizione. Il loro Dio è il ventre e la loro gloria è ciò che torna a loro vergogna. Gente che ha anima alle cose della terra. Ossia, la critica a Neemia esisteva, la critica a Paulo esisteva, la critica a tutto quello che Gesù stava facendo esisteva, la critica alla Chiesa Battista Agape esiste. Esiste. E sono gli avversari, ma non sono i nostri avversari. É qua che eu devo capire, loro non stanno combattendo contro di noi, stanno combattendo contro chi? Contro Cristo, contro Dio. É questo che eu devo stare tranquillo, perciò la Chiesa ferma, la Chiesa morta, l'opposizione è morta. L'opposizione in silenzio è perché la Chiesa è morta. Perciò noi dobbiamo sapere che quando stiamo lavorando, c'è l'opposizione, c'è la critica che fa parte. E la visione che Dio ti dà, il progetto che Dio ti dà, è molto difficile da spiegare. Perché la visione, il progetto di Dio è qualcosa per il futuro. E tante volte noi siamo collegati al
passato. Il passato io posso spiegare. Ah, si faceva così, nella mia chiesa era così. La mia chiesa che eu partecipavo lá no Brasil no século XII d.C., la mia chiesa que era lá em Romania era così, la mia chiesa em Moldávia era così, la mia chiesa em Albania era così. E nós começamos a spiegare como era a chiesa há 40 anni fa, 50 anni fa, e sembrava que lá funcionava. Mas quando nós abbiamo una visione futura, nós não possiamo spiegare. Uno, perché è una visione. E una visione eu não posso fare vedere. Uma visão é um projeto, é um sonho de Deus que se revela na sua chiesa e nós dobbiamo per fede credere in quella visione e sembra dele qualcosa molto grande e profunda e di spiegare è impossibile. O passato é possível de spiegare perché eu faccio vedere, ma passato è passato. E nós stiamo camminando per un futuro. E camminare per un futuro eu não riesco a vedere con gli occhi umani, eu riesco a vedere con gli occhi della fede. Como que Neemias poteva spiegare lá dentro do palazzo como reconstruir le mura, questo ragazzino que era um copeiro del re, que era uma pessoa semplice, era difficile. Ma rimboccato le maniche, sbrighiamoci, abbiamo coraggio e andiamo a fare. Ricordare um passato é facile, mas nós estamos caminhando para um futuro, perciò che la visione è una cosa molto facile da criticare. La visione è una cosa molto semplice di criticare. La visione è difficile di vivere. La visione che viene da Dio non è una storia basata nel passato. La visione che viene da Dio è qualcosa per il futuro. E è lì che eu devo guardare, è lì che eu devo vedere o futuro che Dio sta facendo para noi. Quando Dio ti offre una visione, è perché c'è qualcosa di nuovo nella storia. E c'è qualcosa che Dio sta rivelando per noi che noi ancora non abbiamo vissuto. E nós dobbiamo vivere questa grande esperienza con il Signore per fede. Perciò sarebbe come noi, in mezzo alla opera di Dio, servendo, completando a opera do Signore, adempiendo la opera do Signore, vivendo la opera do Signore, e dopo, quando stiamo camminando in questa visione, che cosa succedono? Viene la critica che non funzionerà. Viene la critica che non andrà bene. Ma quando estou vivendo questa esperienza con il Signore, io non posso abbandonare questa storia. Perciò, o grande e o pericolo adesso que nós podemos vedere questa storia qua di Neemia è che c'è un invito pericoloso, una chiamata pericolosa. Rileggiamo qua versetto 2 dopo 8. Sanballat e Gesem mandaram a dire: vieni e troviamoci assieme in un dei villaggi della... Dove? Della Valle di Ono. E se volevano farmi del male. Versetto 8, io gli feci rispondere: le cose non stanno come tu dici, ma sei tu che inventi. Attenzione a un invito con false considerazioni. Tu stai inventando certe cose su quello della opera do Signore. Non è quello che tu stai affermando. Interessante che loro stavano lavorando nell'alto, a Gerusalemme, e adesso c'è un invito per andare dove? Nella valle. Io sto qua nella parte più alta, servendo al Signore, e i critici sono nella valle, mi invitando per prendere un caffè, mi invitando per una grigliata, mi invitando là per qualcosa bella, ma è un grande inganno. I critici sono nella valle, non riesco a vedere le cose. Noi stiamo nel punto più alto, nella vetta, e lá nós riusciamo a vedere tutto quello che Dio sta facendo. Scendere una chiamata, e scendere di una chiamata di Dio è cominciare a uscire dalla presenza del Signore e uscire di quello che Dio ti sta chiamando a fare. Eu estou adorando ao Senhor, eu estou servindo ao Senhor, eu estou cantando ao Senhor, eu estou oferendo ao Senhor, eu estou perdonando a gente, eu estou guardando-lhe a ânima, eu estou prendendo cura delle persone, eu estou vivendo uma grande experiência com o Senhor, e qualcuno que não vive com essa experiência me chiama. E eu scendo. E lá inizia la mia, comincia com mor e finisce com te. E lá comincia la mia morte spirituale. Vale di Ono è interessante il significato. Pastore Sandro ha spiegato domenica scorsa. Il significato di Vale di Ono significa vale della preoccupazione. È un vale della ricchezza anche. E interessante, dove c'è la ricchezza, c'è la preoccupazione. Eu estou bene qua com meu Signore,
ma qualcuno me invita com uma falsa ideia de riqueza, mas me está portando a um vale de preocupazione. Jerusalém era um ponto alto, La Vale era o ponto baixo. Quando estou servindo o Senhor, estou vivendo o ponto più alto da história. Eu era em alto, eu era o poço alto de Dio, e Lui que me ha inserito lì. Eu ho consacrato la mia vita ao Signore, e adesso l'opposizione mi fa un invito per andare nel posto più giù. Sanballat e Gesem mi mandaram a dire, vieni, troviamoci assieme. Loro volevano fare del male. Vieni, prendiamo un caffè. Vieni a un bar. Vieni a casa minha. Posso farti una visita, voglio vedere come sta la tua salute. Posso andare a te, vedere come tu stai. E é interessante que questa gente que não está servindo o Senhor, que não tinha intimidade com o Senhor, me está fazendo que coisa? Está cercando de farmi scivolare a una vale dove c'è la morte. Eu não posso dar atenção à gente que não serve ao Senhor com joia. Eu devo ser coinvolto no ponto più alto. É só um encontro per con te. É só um café. É só uma chiacchierata, ma questo incontro, questo caffè, questa chiacchierata può portare alla mia morte spirituale. Já successo questo con te? Come mi è successo una volta? Já ho raccontato alla chiesa, eu avevo tanto impegno nella chiesa, e una chiamata, non c'era telefonino in quel tempo, ok? Io sono del secolo scorso. Ok, una chiamata. Pastore, vieni a casa nostra. Pastore não, eu não era nem pastore. Caio, vieni a casa nostra. E dali la mia morte spirituale è iniziata. Io avevo 4 grandi responsabilità nella chiesa e ho lasciato tutto. E la mia vita è stata un disastro per 2 anni. Nella grazia, nella misericordia di Dio, nell'amore di Dio per me, la mia vita è stata restaurata, cambiata, trasformata. Ma ho vissuto 2 anni perché io stavo nel Gerusalemme, nel punto più alto. E ho ricevuto un invito a andare al Vale di Ono. E sono andato alla mia morte spirituale. Questo succede con chi sta servendo il Signore. E è interessante che qua c'è questo testo, corre voce fra queste popolazioni e Gasmo l'afferma che tu e giudei immediati di ribellarvi e che perciò tu ricostituisci le mura e stando a quello che si dice tu dovresti diventare loro re. Era vero questo? Chiacchiere. Chiacchiere. La gente che è nella valle soltanto crea chiacchiere, ingano, bugia. E la gente quando scende comincia a credere in questo inganno e nelle bugie. Non c'era niente che lui voleva diventare re, ma loro stavano cercando di fare questa. Quanta bugia, quanto engano. La gente distrugge una persona che sta servendo al Signore con l'ingano e con la bugia. Eu sempre dico, quando la gente viene a me, Pastore Caio, corre voce. Eu ho sentito voce nel corridoio che tu, ok, qual è il nome? No, non posso dire. Tu credi in fantasma. Ho una preoccupazione spirituale con te. Forse un demone sta rivelando qualcosa a te. O tu credi in fantasma, o tu sei schiavo di questa persona. Se tu non riesci a dire un nome, tu sei un schiavo di questa persona. Se tu não riesci a dire nome, ou tu está dependendo de um fantasma, de um demônio que está revelando le coisas a te, oppure tu sei um escravo de uma pessoa que tu não... Por que tu deve proteger tanto uma pessoa que está criando engano, bugia e destruindo a tua vida? Não se pode. Ou seja, corre voce para queste popolazioni que tu... Calma, não é così. Não posso estar enganado com isso. Não é così la vita. Quando eu devo dar valore a quello che sto vivendo com o Signore. Perciò l'opposizione e la critica è bello perché? Perché io devo adesso continuare saldo nella chiamata che il Signore mi ha dato. Io lo so che aquela critica e l'opposizione sono forti, ma io non posso abbandonare la chiamata che il Signore mi ha dato. E è lì che eu devo continuare a servire e collegare. Eu devo saber que quando estou sulla vetta, all'altezza, la grandezza dell'opera del Signore, eu não posso scivolare sulla valle. Eu não posso morire. Eu não posso entrar no mundo della preoccupazione e di ingano. Quando nós estamos servindo ao Senhor, tu já hai percepito que tu sei contente, felice, tu sei alegre, tu não te preocupa com a vida, porque é o Senhor que prende cura de te. Tu já hai percepito questo?
Tu já hai percepito quando tu stai servindo ao Signore, tu riconosci che tutta la tua vita è il Signore che prende cura di te, sostiene a te? È così o non è così? Tu já hai percepito che quando tu cominci a abbandonare l'opera del Signore, di servire al Signore, tu cominci a preoccuparti con come sarà il mio stipendio, come sarà la mia salute, come saranno i miei figli, come saranno i miei genitori. Tu cominci a preoccuparti con la vita. O termômetro per vedere se sto bene con il Signore e se ho serenità, pace in continuare a servire il Signore nonostante le opposizioni. È questo il termômetro. Ossia, io non posso scendere questa valle. Quanto è bello vedere questo pomeriggio che cosa la Chiesa farà. Che cosa faremo questo pomeriggio? Esatto, empaquetare le cose per a Ucraina. Só um attimo qua che vorrei leggere un messaggio, per favore, non sono un adolescente dipendente del telefonino, ma vorrei leggervi un messaggio qua molto interessante che abbiamo ricevuto questa settimana, io e Astrid. Só um attimo qua. Un missionario nostro, che cosa? Ah, sì. Messaggio di un missionario nostro lá della Ucrânia, ok? Boa noite, Astrid, ok? Buonasera, Astrid. Non posso risponderti a qualsiasi momento, perché stiamo con la mancanza di energia elettrica. Ci danno soltanto 30 minuti al giorno di energia elettrica in Ucraina. Ieri non abbiamo avuto energia elettrica tutto il giorno. Soltanto alla notte c'era qualcosa, ma molto veloce. La gente non riesce a dormire. O quando viene l'energia, ogni tanto la gente sta dormendo. Quando non c'è energia, non c'è acqua, non c'è internet, non c'è riscaldamento di casa, non c'è telefonino, è tutto molto freddo. Perciò, per questo attacco dei nemici qua della Russia, che succedono tutte le infrastrutture, loro vogliono distruggere tutto. Tu non puoi immaginare o quanto stiamo soffrendo, ma questa è una nazione forte spiritualmente. Abbiamo ricevuto questa settimana. E noi ci lamentiamo. Chiesa Battista Agape, oggi alle ore 14:30, Tony, vogliamo qua cercare di portare un sollievo a questa gente. Noi stiamo bene. Noi stiamo bene, loro stanno soffrendo e oggi alle 14:30 qua, mentre stiamo preparando a scatola, dobbiamo ricordare di questa gente. È lì che significa stare nella vetta, stare nella montagna, è lì che stare nell'auto, ma non tornare a casa e lamentarci. E questo è andare sulla valle della morte. Quanto è bello preparare le scatole per la gente che soffre. Quante opportunità che abbiamo. Quanto è bello vedere la gente che sta si servendo na scuola biblica oggi. Quanto è bello preparare una lezione per i bambini. Quanto è bello vedere o coro, venire qua venerdì, vedere o coro 25 voci. Quanto è bello vedere la gente che si prepara con la lode, vedere ieri un conto delle donne qua, tanti ospiti. Quanto è bello vedere ieri o gruppo dei ragazzi qua, dei giovani. Quanto è bello vedere che adesso o campeggio dei ragazzi non c'è più posto. È tutto pieno, alleluia. O intercambio já è pieno. Mancando quasi 40 giorni. Quanto è bello vedere stare insieme con i ragazzi servindo il Signore, pieno di gioia. Quanto è bello condividere con la gente i progetti do Signore. Quanto è bello stare condividendo le grandi cose che o Signore fa con noi. Quanto è bello vedere o risveglio do Signore. Quanto è bello stare camminando su questa vetta della montagna. Perché que eu devo accettare un invito per andare nella valle e andare sulla morte? Perché que eu devo ascoltare la critica e stare adesso andando sulla valle e morire spiritualmente? Eu não posso. Eu não posso. Perciò sempre questo invito viene quando estou servindo ao Signore con gioia. E o nemico viene lì, approfitta la mia debolezza e mi porta alla sofferenza. Quanto è bello servire il Signore e camminare con il Signore. Quanto è bello stare con la Chiesa. I ragazzi, giovedì, dove erano qua i ragazzi? Che cosa mi hanno chiesto? Di vedere la partita di calcio. Domani alle 5 già mi hanno chiesto, pastore, possiamo andare a vedere la partita di calcio in chiesa? Sì! Ragazzi, adolescenti, oggi c'è una partita alle 14:30. È una partita che gioca solo la Ucraina. Veniamo oggi alle 14:30 a vedere questa partita, di cominciare a sistemare le scatole e portare in Ucraina. Vediamo questa partita oggi alle 14:30. Amém? 5, Tony, soltanto. Solo 5 amém? Chiesa, andiamo a camminare sulla vetta.
Noi non possiamo scendere, noi non possiamo ascoltare le bugie. Posso darvi un consiglio? Allontanati di Sanballat, di Tobia, di Gesem. Allontanati di loro. Non serve a niente. Eu só posso caminhar com a gente que está servindo ao Senhor com joia. Eu só posso conseguir o meu cor e a minha mente com as pessoas que amam a Jesus. Se eu começo a conseguir o meu cor e a mente com as pessoas que não amam a Jesus, a minha vida sofre. A minha vida sofre. Eu te lo soltanto um cor e uma anima. Perciò allontanatevi di loro. L'invidia della crescita, quando Sanballat, Tobia e Gesem, l'arbo e gli altri nemici ebbero udito che avevano ricostruito le mura e non c'è più rimasta nessuna breccia, sebbene allora non avesse ancora messo i battenti alle porte. Stava quasi tutto pronto. Uau! È lì che viene adesso l'opposizione più forte. Nessuno vuole distruggere qualcosa che è brutto. O nemico vuole distruggere quello che è bello. O nemico não vuole distruggere quello che non sta funzionando, vuole distruggere quello che è bello. Mancano 2 settimane para o coro cominciare a apresentar-se, 3 settimane, não? É o momento de estar ancora di più in preghiera, perché è bello quello che state facendo. Ma il nemico che cosa vuole fare in queste 3 settimane? Toglie la tua gioia, la tua allegria, invitarti per andare nella valle. È adesso che dobbiamo essere pronti, perché sta andando bene. Eu devo estar atento. La Chiesa in crescita e la Chiesa riconosciuta, la Chiesa che si è sparsa oggi per l'Italia, è questa Chiesa che riceve più opposizione. Mi ricordi, questa settimana stavo parlando con la leadership della Chiesa, con il consiglio direttivo, quando siamo arrivati qua 20 anni fa, eravamo un gruppo di 19 persone in una sala, quasi questa misura qua. Glória a Dio. Perciò che questa Chiesa qua in 20 anni soffre critica, soffre opposizione, la gente fa tante cose contro di noi, perché è una Chiesa che sta si muovendo, che sta crescendo, sta facendo le cose alla gloria del Signore. Perciò che la critica è preziosa per noi. E adesso la Chiesa che sta vivendo questa esperienza, eu devo sapere che i nemici arrivano adesso e cercano di ridere da noi. Interessante che Neemia 4:3, vende Tobia, che cosa dice? Tobia l'Amonita, que lhe estava accanto, disse: construiscono pure. Ma che cosa dice dopo lui? Se una volpe ti salta sopra, farà crollare il loro muro di pietra. O nemico viene con la ironia e dice: loro stanno facendo questo là. Se viene qualcosina, distrugge tutto. Allora adesso stanno facendo la parte economica, stanno bene. Adesso verrà qualcosa, finisce loro non ce la fanno. Loro stanno facendo ancora. È só entrare una voce lá, distrugge tutto. O nemico fa così. La ironia. Perché loro hanno invidia di quello che Dio sta facendo. Se viene una volpe e comincia a saltare sopra, crolla tutto. Avete percepito? Il nemico è così, è ignorante. Non ha la percezione delle cose di Dio, è una ironia completamente fuori dalla proporzione della grandezza di Dio, e tante volte la gente crede. Tobia vede e dice: se una volpe comincia a saltare là sopra, crolla tutto. L'invidia è grandissima. Tu já conosci qualcuno che comincia a ridere delle cose che il Signore sta facendo per noi? Io conosco tanta gente che ridono. Povera gente. Loro non conoscono la veta di servire il Signore, la gloria del Signore. Questa gente ha perso la grandezza del Signore, ha perso la chiamata del Signore, ha perso la missione del Signore. Questa gente ha perso tutto. E quando io sto nella vetta, è lì che io comincio a vedere la chiamata del Signore, la mia salvezza, il significato della croce, il significato della resurrezione, il significato della tomba vuota. È lì che io vedo, è questo principio di vita che io vedo. Io sono stato lavato dal sangue puro di Cristo Gesù. Io non posso abbandonare questo. Questa gente non dà valore alla salvezza dei suoi figli e della sua gente. Questa gente deve dare valore a Cristo Gesù. E quando comincia a dare valore a Cristo Gesù, deve venire e salire su. Quando una persona scende alla valle per salire dopo, è una strada molto difficile. È una strada molto difficile. E provoca tanto dolore. Perciò non possiamo andare giù. Se una volpe ti salta sopra, farà crollare le mura di pietra. Quando la gente critica la Chiesa, è perché ha invidia e non ha percezione della cosa di Dio. Tobia, bye bye, con me no.
quando la gente vuole togliere l'entusiasmo, la nostra gioia, vuole togliere il miracolo che Dio fa nella nostra storia qua. Eu sempre digo que estamos vivendo período maravilhoso com os nossos adolescentes, jovens e ragazzi. Que período maravilhoso. E ci sono delle persone che non riescono a vedere questo. Vieni qua sabato. Vieni a vedere il miracolo del Signore. Próximo sábado, che cosa avremo qua, Sorin? Já avremo un tavolo di ping pong. I genitori dicono, pastore, adesso devo arrivare a casa a mezzanotte con mio figlio. Alleluia, dal prossimo sabato in poi arriverete a casa alle 2, alle 3 di notte, ok? Perché vogliamo lasciare i nostri ragazzi, i nostri giovani qua insieme nella chiesa, a stare insieme vivendo questa esperienza. Alleluia. Alleluia. Non importa. Quanto è bello ascoltare, ieri ero qua fino alle 9, i genitori qua aspettando i figli. Alleluia. Questo per noi è gioia, è allegria, è entusiasmo. E dobbiamo continuare questo, a fortificare questo, perché noi vogliamo vedere i nostri figli adorando e amando il Signore, o Criatore. E i miracoli stanno succedendo. E noi non possiamo sottovalutare questi miracoli di Dio. Noi non possiamo mettere un valore più basso di questi grandi miracoli di Dio. Dio sta trasformando la gente. Dio sta facendo delle belle cose. Tobia verrà, ma non importa. La volpe può saltare, ma non crollerà queste mura, no. La chiesa è salda, è nel Signore. E è interessante che quando viene la critica, l'opposizione, Neemia fa una cosa molto preziosa. Neemia comincia a pregare. Ma adesso cominciate a vedere e a percepire la preghiera di Neemia. Neemia 4, 4 e 5. Ascolta, ó Dio nostro. Come siamo? Come siamo? Desprezati. Fa che il loro oltraggio ricadano sul loro capo e disponili al disprezzo in un paese di deportazione. Che cosa Neemia adesso chiede? Versetto numero 5. Che cosa chiede? Oh, pastore, questo non si può dire. Sto parlando di un testo biblico. Non perdonare la loro colpa. Non sia cancellato davanti a te il loro peccato. Poiché hanno provocato non la mia ira, hanno provocato la tua ira in presenza dei costruttori. Perché Neemia ha pregato? Lui non poteva perdere la visione della chiamata do Signore. Lui doveva aprire il cuore. Ma interessante la preghiera di Neemia. Non perdonare la loro colpa e non sia cancellato davanti a te il loro peccato, perché loro stanno provocando la tua ira. Io non posso dimenticare questo, i miei nemici, quello che sono l'opposizione a me, che mi criticano, non stanno criticando a me, stanno criticando il Signore. Loro non stanno criticando ai pastori, ai líderes della Chiesa, stanno criticando il Signore. Loro non sono opposizione a noi persona, sono opposizione alla grandezza del Signore. Perciò che eu non posso perdere questa visione. Loro stanno cercando di distruggere quello che il Signore ha chiamato a fare. Povera gente. Salmo 54, 5. Ele farà ricadere il male sui miei nemici. Nella tua fedeltà, che cosa dice Davide? Possiamo fare questa preghiera qua? Sembra che Neemia in quel momento si è dimenticato che cosa significa misericórdia. Sembra che Neemia in quel momento si è dimenticato che cosa significa compassione. Ma io sto parlando di un testo biblico, è registrato nella Bibbia, e ci sono tanti salmi che anche non solo Davide dice questo, distruggili. E tante volte eu confesso, quando a situazione si diventa critica, il mio cuore era fare questa preghiera. Il mio cuore era fare questa preghiera. E questa settimana scorsa, quando stavo preparando questo messaggio, mi sono sentito molto sollevato. Oh, grazie a Dio. Neemia ancora, e anche Davide, erano persone come me. Posso fare questa preghiera. Posso fare questa preghiera.
È una preghiera che tante volte dico, ma i cristiani non possono fare questa preghiera. Eu devo concentrar-me nella opera do Signore. Eu não vedo misericórdia em questa preghiera, mas eu vedo uma pessoa que está dizendo, Signore, é contro di te. Sei tu, ó Dio. E la tua mano é muito più pesante della minha. Perché quando o Signore agisce, la mano do Signore è forte. Perché o Signore non vuole che la sua opera si ferma. La sua opera continua. Nella grazia, nella misericordia e nella potenza del Signore, la sua gloria sarà manifestata e visibile. Perciò che no versetto 3 vediamo che loro ridevano del lavoro di Neemia. La volpe può distruggere. Versetto 4 viene la preghiera, distrugge, Signore, e non perdona questa gente. Neemia sapeva che loro non erano contro di lui, ma loro erano contro il proposito del Signore. La gente non è contro la Chiesa. La gente non è contro qualcuno della Chiesa. La gente è contro Dio. La gente sta combattendo contro Dio. La gente non sta provocando la ira dei pastori, la ira dei líderes, la ira dei membri della Chiesa. La gente sta provocando l'ira del Signore. La gente non ha timore del Signore e non sa che cosa che Dio può agire. Perciò che Neemia, no versetto 3, 4 dice questo, versetto 5 dice questo, e nel versetto 6 sa che cosa fa Neemia? Ritorna a lavorare. Ritorna a ricostruire le mura. Eu não posso estar ascoltando i critici e rimanere con loro. La preghiera mi fa concentrarmi in Dio e vedere che la critica è contro il sogno e il progetto di Dio. Perciò che la preghiera adesso mi fa ritornare a servire e a continuare il Signore. O grande sbaglio che facciamo è discutere con i critici. O grande sbaglio che facciamo è perdere tempo con la gente che già ha o cuore completamente chiuso ao Signore. Eu não posso. Perciò quando esiste la critica e l'opposizione, eu posso prendere 4 decisioni. Prima, discutere con loro. Secondo, stare in silenzio e entrare in depressione, io. Scaricare su qualcuno tutto quello che sto vivendo a una gente che non c'entra niente. Io soffro in chiesa, arrivo a casa e scarico su di esse tutta la situazione. O numero 4, io apro o meu cuore a Dio e io ritorno a servire al Signore. Tu puoi prendere 4 decisioni. Stare con i critici, stare in silenzio e entrare in depressione. Tu puoi scaricare sulla tua situazione davanti a un'altra persona che non c'entra niente nella storia. Oppure tu puoi aprire il tuo cuore al Signore e ritornare a servire al Signore. Nel passato ho preso una decisione. Io sto servindo solo al Signore. Vuoi criticare? Critica. Vuoi essere opposizione? Continua. Ma io non mi fermo. Io continuo a servire al Signore. Io continuo a camminare e servindo ao Signore. Eu não estou qua per estar a perdere il mio tempo. La mia vita è corta. Il mio tempo è prezioso e non ritorna indietro il tempo. Io continuo a servire con chi ama il Signore. Io continuo a servire con quelli che hanno la gioia di servire al Signore. Non posso perdere il mio tempo. Perciò Neemia 4,14 che cosa fa? Non li temete, ricordatevi del Signore grande e tremendo. Combattete per i vostri fratelli, per i vostri figli, per i figli e per le vostre mogli e per le vostre case. Neemia fa una seconda cosa. Lui comincia a ricordare chi lo ha chiamato a fare questa opera. Nel momento della critica, nel momento di difficoltà, io devo ricordarmi del passato. E devo ricordare 1988 quando Dio mi ha chiamato a venire in Italia. Grande parte di voi non era neanche nati, no? 1988, Dio mi ha chiamato. Io devo ricordarmi di quello. Quando esiste un momento difficile, devo ricordare quando questa chiesa inizia, 17 di marzo 2001. Io devo ricordare di questo. Io devo ricordare che questa chiesa è cresciuta. Io devo ricordare di questo e dire, veramente, io devo continuare a servire perché questa chiamata è del Signore. Io devo ascoltare quella chiamata del Signore. Io devo ascoltare la visione del Signore. Io devo ascoltare il Signore che mi ha chiamato. È lì che io devo ricordarmi. Perciò Neemia si ricorda quando era nel palazzo della chiamata di ricostruire Gerusalemme. Neemia si ricorda di tutto quello che Dio preparò, di tutti i documenti, di tutte le autorizzazioni che lui ha avuto. Eu devo ricordarmi di quello che il Signore mi ha chiamato. E la visione continua e io continuo nella opera del Signore. O Signore ti ha chiamato di essere qua in Italia?
O Senhor ti ha chiamato a servire ao Signore? Vá avante! Não fermate! Vá avante! Não estar em silêncio, não estar passivo. Vá avante! La chiamata do Signore. Neemias si è ricordato della fedeltà del Signore nel passato e la fedeltà che il Signore avrà con lui nel futuro. Ma sempre nella vetta, sempre a Gerusalemme, sempre nel punto più alto, sempre nella gioia di servire il Signore. Neemias si è ricordato di questo. Io non posso, nel momento della critica, abbandonare tutta la potenza del Signore nella mia vita. Io non posso, nel momento della critica, lasciare indietro tutto quello che il Signore mi ha chiamato. E nós dobbiamo ricordare di una cosa: noi non abbiamo capacità, noi non abbiamo esperienza, noi non abbiamo risorse, noi non abbiamo appoggio. Perché la opera è del e è Lui che mi dà la capacità, è Lui che mi dà l'esperienza, è Lui che mi dà le risorse e è Lui che mi dà l'appoggio. È il Signore. L'opposizione mi fa bene. L'opposizione e la critica mi fa molto bene, perché mi fa dipendere di più del mio Dio. Perché io vedo la opera del Signore che cresce ancora di più. Perché io sono sulla vetta e loro sono nella valle. Perché io sto camminando vicino al Signore. Loro non stanno camminando vicino al Signore. Io sto sulla vetta. Io sto là. È lì che il Signore mi fa riguardare. Ricordiamo il testo della settimana scorsa? Sbrighiamoci e mettiamoci a costruire. E si fecero coraggio con tutto, con questo buon proposito. Sbrighiamoci, Chiesa. Neemia non si ferma e ricostruisce le mura. Sbrighiamoci. E ricordiamo il testo di oggi che abbiamo letto, l'ultimo testo. Tutta quella gente voleva impaurirci e diceva: perderanno il coraggio e il lavoro non si farà più. Ma ora, ó Dio. Che cosa dice dalla fine? L'ultimo testo... è il 9, non è inserito là. Ma Dio fortificami. Sbrighiamoci e mettiamoci a costruire. Sbrighiamoci e costruiamo quello che il Signore sta facendo per noi. Qualcuno di voi vuole scendere nella valle? Mi fate sapere sulla porta che io dirò ciao. Un cauto. Qualcuno di voi vuole continuare sulla vetta? Vogliamo ricostruire? Ci sono tante famiglie distrutte. Ci sono tanta gente che soffrono. E Dio ci ha chiamato per ricostruire questa gente. Ok? Preghiamo. Pensa nella tua vita. Dio ti ha dato una visione, ti ha dato una chiamata. Tutti noi che siamo qua è perché abbiamo ricevuto una chiamata, altrimenti non eravamo qui. Tu che sei a casa e stai seguendo questo culto, Dio ti ha dato una chiamata. Altrimenti tu non eri qui a seguire questo culto. Tu hai dato ascolto a una critica, all'opposizione? Sei nella valle? Oppure tu hai sentito la critica, l'opposizione, ma tu hai detto no, non posso scivolare giù. Io rimango a costruire, a ricostruire Gerusalemme. Io rimango a costruire, a ricostruire quello che Dio mi ha chiamato a fare. Continuerò sulla vetta. Qua in questo punto più alto io posso avere la visione del Signore molto più immensa, molto più grande. Quanto è bello vedere qua in Italia, ci sono i Dolomiti. Quando possiamo andare a un punto più alto, possiamo vedere lontano, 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 perché questa è la visione che il Signore ci dà. Quando scendiamo nella valle, vediamo solo intorno a noi e perdiamo la visione del Signore.
Io ti ringrazio, Padre, perché la critica esiste, l'opposizione esiste. Tante volte, Padre, mi fa rivedere i piani, ma non la visione. Io ti ringrazio perché la critica e l'opposizione mi fa essere più vicino a te, essere più aggrappato a te, essere più determinato con te. Io ti ringrazio, Padre. Io ti ringrazio perché questa chiesa, Padre, tu hai messo sulla vetta. E tu stai costruindo, ricostruendo tante storie, tanta gente, tante famiglie. Ci sono Tobia, Sambalat, Gesen, che vogliono portare la Chiesa nella valle, ma noi non staremo dando ascolto. Il nostro ascolto è la tua promessa, è la tua visione, è la tua chiamata. Il nostro ascolto, Padre, è quello che tu già hai inserito nel nostro cuore nel passato. È lì che io non posso abbandonare. È la responsabilità che tu hai inserito nel mio cuore. Grazie perché Neemia sapeva che loro stavano portando lui giù per la morte e con le parole di inganno, di bugia. E grazie che Neemia ci insegna e ha detto: io non vado. Questo vale di preoccupazioni, di una ricchezza inganosa, ingannevole, io non vado. Io rimango qui a ricostruire Gerusalemme. Grazie, Padre, perché è prezioso, è grande far vedere la tua opera. E è bellissimo e meraviglioso vedere la costanza e la perseveranza dei tuoi in questa opera. Benedici, oh Padre, la tua Chiesa, e che questa Chiesa, Padre, possa avere questa caratteristica di vivere nel punto più alto, vicino a te, a vivere, oh Padre, le esperienze con te, dove c'è la verità, dove c'è veramente la tua presenza, dove c'è la rivelazione tua. Grazie. Nel nome di Gesù, Padre. Benedici la tua Chiesa. Amém, Signore. Amém? Pode dire al tuo fratello, alla tua sorella: camminiamo qua sul punto più alto? Camminiamo e viviamo a ricostruire qua? Amém? Serviamo. Possiamo vivere questo momento di decima, di offerta. È un momento prezioso per noi come Chiesa che possiamo in questo momento contribuire. È un privilegio per noi come Chiesa fare contribuire la nostra fedeltà, e è bello di vedere quello che il Signore sta facendo con noi. Facciamo questo con gioia, con allegria. O cantico è? Ok, cantiamo. Ok. Adoriamo il Signore con gioia e allegria. Possiamo stare in piedi e facciamo questo con gioia. Ci sono due maialini qua, missionari e anche sociali, perché la opera in Venezuela, in Siria, con le persone che stanno soffrendo tante difficoltà che noi non possiamo neanche immaginare. Facciamo questo con gioia e con allegria. Cantiamo. Ok, 3, 2, 1, via. Io sono grato per tutto ciò che possiedo. Il tesoro più grande di questo mondo, ricordato in eredità eterna, maggior prova dell'amor suo profondo.
salvezza. Gesù Cristo sarà sempre il nostro canto. Nostro canto. Gesù Cristo sarà sempre il nostro canto. Amém, Senhor. Grazie perché tu sei il nostro canto, la nostra gioia. Grazie, oh Padre, che possiamo adorarti e continuare con questa gioia in te. Ti ringrazio, Padre, perché vivere questa adorazione con te insieme ai fratelli e sorelle è una grande gioia, è un'opportunità unica. Grazie, oh Padre, che possiamo servirti con questa ricchezza che tu ci hai donato. Grazie, oh Padre, perché noi non perdiamo la gioia in servirti. E stiamo qua ti adorando, Padre, e come abbiamo sentito questa mattina, o quanto vogliamo continuare a ti adorare, a servire e cantare e lodare a te. Grazie, oh Padre, la ricchezza che tu ci hai donato, la tua Chiesa, la tua gente. Benedici la tua Chiesa, benedici la tua gente, benedici i fratelli e sorelle, oh Padre, e che loro possano continuare a vivere queste grandi e profonde esperienze con te, di continuare a servire sul punto più alto, Padre, e che loro possano continuare a ascoltarti e servire a te. Grazie, oh Padre, perché questo è un privilegio che noi abbiamo, è un privilegio unico. Grazie per questo momento di offerta, del decima, dove dimostriamo, Padre, la nostra responsabilità, una opera che è tua, la tua Chiesa, Padre, che tu hai creato, il tuo sogno, il tuo progetto. E grazie. Benedici, oh Padre, la tua gente, nel nome di Gesù. Amen, Signore. Amen. Potete accomodarvi? Ok, Chiesa? Sono un po' di avvisi qua. Campeggio. Ragazzi mi hanno detto, ci sono 5 posti maschili e 5 femminili per le ragazze, ok? 5 e 5. E dopo, finito, ok? Così 5 e 5, la felpa entro prossima settimana ancora, una settimana in più per la felpa del campeggio. 20 euro, ok? Ogni felpa, ok? Così va bene. Grazie per ieri, tutto il gruppo delle donne che hanno lavorato, la chiesa qua era prezioso. Michele, Emanuela, potete stare in piedi? Grazie alla vostra presenza. Loro sono stati con noi ieri e anche oggi, questa mattina. Che Dio vi benedica. Grazie per il vostro impegno, servire al Signore e che potete sempre servire con gioia. E anche un saluto alla vostra chiesa a Milano, ok? Grazie. Loro hanno un libro qua, se la chiesa vuole conoscere e leggere, che stanno lì con il libro e che possano continuare sempre a servire il Signore con gioia. Amen. Grazie. Ok.
Mi sono dimenticato di niente. Ah, c'è un bar che è aperto, noi stiamo là adesso. Ah, mercatino, c'è un bar che è aperto, possiamo prendere un caffè là, chiacchierare, stare insieme. C'è un mercatino, l'offerta del mercatino è anche l'opera missionaria sociale, ok? Così potete vedere, se volete acquistare qualcosa, sono le persone lì e noi stiamo facendo questo non per noi, è per lo servizio fuori, ok? E è questo che facciamo, questa donazione. E grazie a tutte le donne che hanno contribuito per questo, ok? C'è un bar là, uscita della sala nera, ok? Così potete passare di là e già chiacchierare un po', stare con fratelli e sorelle. Domani qualcuno si vuole vedere la partita qua alle 5, potete arrivare prima, ok? Non c'è nessun problema. Oggi la partita dell'Ucraina alle 14:30, ok? Vogliamo vedere la chiesa qua piena con gioia e servendo, ok? E io penso che è solo questo, no? Buona settimana. Ciao!